Gazzetta dell'amore meravigliosa Con tutto il gesso dei campi poveri Eri giunico d'amor, gel solino umido Di fronte al sud e alla fiamma Dei brutti cieli Eri il rumore di neve sul mio petto Cieli e campi stringevano catene sulle mie mani Cieli e cieli flagellavano le piaghe del mio corpo